mettiamo il cappellino dai ragazzi dai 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 decisi Sanfrancini mettiamo il prezzo bravo dai dai recuperiamo bravo Luca no dribbling lancia lori bravo dai che arriva Fobietto Luca no dribbling basta la pallo basta dare i contrapiedi così stai lì stai lì stai lì è giallo non l'ho sentito torniamo qui si si no Roby dai va bene Roby dai lo stesso occhio che arriva Lucio va più qua non scappa non scappa la persona non scappa Va bene, va bene, va bene così Bravo Lu, bravo Lu Non vado da nessuna parte Adesso che giriamo Non vado, non vado, non vado Vai Davide Stiamo laggiù con la parte Ehi, aiutami, stai in mezzo Stiamo laggiù con la parte Bravo, bravo, bravo Ehi, prendetela Bello, stai a sinistra, stai a sinistra Non venire anche te di qua No, basta, basta Non voglio commenti Le panchine, ok Il mister può sempre parlare, il dirigente pure Voi no, eh Allora, ragazzi Eh, ragazzi, è fisica regola, eh Dai, dai, dai Non la parla Vai, dai, vattene Via Non può dare la parla, vattene Non può dare la parla, vattene Non può dare la parla, vattene Dai, dai, gioca Via, via No, prima via quella parla Non puoi tenerla a dieci metri Non puoi No, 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 verde, dai L'ha toccata il celeste per lui Ma controlli, la porti, la passi Così concentro campi No, è no Lui È angolo, eh No, andiamo a parla È angolo Dai, fulio La, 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 tira Non è angolo Ma, non è angolo Ma, non è angolo Ma, non è angolo Ma, non è angolo Il calciatore mi dice Allora, lo mettiamo tutti d'accordo Così, se no, qui andiamo No, è angolo Bravo, Lu Tagliela No Va bene, va bene, va bene Dai, dai, dai Fabio Dai, Gianlu, veloci, su Innalizia dell'aria Dai, dai Dai, la parola Sì, sì Gianlu, prendi a due e rinvii Potentemente Non gli era fatta di farla Che le due le piene Rinvii alta palla Lule, fatti Vai bene Adesso stringi uno Dai, dai, dai Adesso va Dai, dai Bravo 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 No, no Non venite a te lì Dai Ognuno è proprio No Via, via, via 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 Via, via, via Via, via, via dai uno lì a chiuderlo teo dietro dai Ale, dai Ale, non bollare bravo Ale, dai, ancora facci Ale bravo Ale dai, dai Fabio Ale, dai dai, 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 da lì dai, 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 dai basta, arrivate tre volte lì dai, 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 dai dai, dai, dai aspetta, aspetta, aspetta eccovi, bravo no, no, no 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 mai una volta che bella cattiveria l'hai buttata dentro la panna mamma mia oh guarda Fabio, guarda Fabio bravi, bravi ancora Fabio bravo Lori, bravo bravo Fabio è lungo Fabio buono bravo va subito, subito, stava vai Ciccio, bravo Ciccio bravo Marti grande Teo bravo Marco bravo Marco bravi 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 bravo Marco bravo Lory bravo Lory Carmine fatti trovare Carmine fatti trovare che te la dà la toccata dai che vuoi angolo dai che angolo abbassi Andrea bene eh facciamolo bene stava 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 stai lì uomini aspetta aspetta Marco dai che è nostra aspetta bene scusa, scusa Merri Merri aiuta Fabio nessuno ah è fermo Fabio, dai, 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 oh, subito, Lorenzo, dai, dai, ehi, che ho, che ho? Dai, vai, tu, a me, tu, subito, andro, dai, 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 bravo Fabio, bravo, bravissimo, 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 grande Fabio, vai, toccala, Fabio, dai, uno sotto, lì, ma come, ma come? Fabio, è pieno, l'ha spinto, Fabio, non prendere i tuoi palloni, madonna, cosa devi fare per fare palo? Dai che c'è, dai che andiamo via Bravo Ricky Gioca la WG Gioca la però Dai, dai, gioca No Tommy, cambia parte, Tommy, cambia parte Ragazzi, per favore, buoni Andiamo qua Perché a questi livelli, per dare rigore, ci vuole ben altro Non è rigore, è la punizione Si è appoggiato Andiamo qua Cammini, fatti vedere te qua Sei in mezzo, Marco Sì Ottimo, ottimo Dai, dai, va bene, va bene Avanti, avanti Marco Bello, Marco Ho che tornare che sappiamo si è scoperti, eh Variantissimi, variantissimi Marco dov'è adesso? Vai, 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 tocca lì là Tuo, tuo, Funghi Ecco, sono in due Sono in due Oh, oh, Funghi Questo è pesante, raga Tuo, avanti Dai, dai, dove? No, no, no Metteo E tu puoi pesante Dai, Andre Va bene, bravo, bravo, bravo Gioca, gioca Gioca, gioca Subito Subito, stai va Ho contentito, vai Tieni, tieni Oh, aiutate Oh, aiutate Uno, uno Guardalo Dai, la notte Subito Con calma, con calma Con calma Aiutiamo Benissimo Dai, fermala Anche, Carmine Ricchi Venga, Teo Va bene, Carmine Corra Carmine, vieni Tagli la mano Aspetta, Andre Torna, torna Fabio Fabio Arminio Vieni Andre Robio Capito Cambine Gioca Una mano Lì Dai, gioco Dai, gioco Dai, gioco Dai Dai, dai Dai Dai, dai Dai, dai Con niente Dai, dai Dai, dai Dai, dai Dai, dai Vai Fabio! Asciuta! Bravissimo Fabio! Bravissimo Fabio! Subito Fabio! Bravo! Abbiamo destra! Abbiamo destra! Abbiamo destra! Basta! Madonna santa! Mamma mia! Non lo sa che è cinque! Sei un ragazzo di crimine! Dai, non metti se piangere che se lo inventa! Dai! Ducato! Non voglio vedere le lacrime! Dai cinque! C'è un uomo! Papà! No! Guarda la caviglia! Guarda la caviglia! Non è giusto pronta! petta vede! Tenso un uomo! Guarda un brato! Distanza, Ricki! Dembra la troppa! Intencio fallo è l'escapatta! Era 16.50? Distanza! Manca tre quando ha affigliato il fallo! 3 e 3 ho fermato, 3 e 3 Oh, mettiti davanti, allora Eh, va bene, ma mettili in barriera Chiamagli, no? Oh, i vicini in barriera Oh, Stefano, la barriera, mettila Eh, 2 eh Ricchi la porta, Ricchi la porta La porta Non si entrava mai sta cavolo di porta Balla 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 Dobbiamo beccare la porta, ragazzi C'è a 6 metri di porta, non la chiediamo mai Quanto manca? Al 20, un minuto e mezzo 2 minuti e 40, al 20 Mettiti davanti, vieni, in mezzo Masso Ma non ci sono Ma non è sticca la stessa Rabi, stai lì Vai, Marco Rabi, stai lì Non lasciamo lì Non lasciamo lì Non lasciamo lì Torniamo a centro campo, ragazzi A sconderci Carmi, vedete la mano Dai, dai, Marco Dai, vieni Mamma mia Mamma mia Mamma mia Ehm, sei Non lasciamo lì Non lasciamo lì Non lasciamo lì Non lasciamo lì Ehm, stava Fai una attacca! Fai una attacca! Voraste! Andrà! Vai in attacca! Andrà! Andrà! su! Masco vai in attacco! Oh Ricci! Vai Tommy! Vai Masco! Vai Ciccio che la prendi facile! Dai torna adesso Masco! Torna! Nelle punizioni! Andrà! Ricci! Teo! Vieni qua! Vieni qui! Vieni qui! Ferma lì! Metà campo! Sulla linea di metà campo! Sulla linea di metà campo! Sulla linea di metà campo! Eh! Vicky Cio! Vicky Cio! E' finita eh! Buge! Siamo qua eh! Oh! Oh! Ragazzi! Due! Due! Oh! Statta avanti! Così recupera dalle! Due! No! No! Stai lì! Stai lì! Dai lì! Un minuto! No! Dai dai dai! Era quello! Non è! Via Masco Subito! Via Masco Subito! Via! Bravo! Dietro! Dietro! V pronouns! Vissi quello! V... Vissi quello! Vissi! V... Ma te l'ondezza! V... Vissi quello! Vissi attraverso qua! torniamo subito no no non l'ha mandato non l'ha mandato fuori dai vetti! vai su vai dove c'è il rotto! no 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 Ricky! perché lo fai battere il calcio d'angolo? grazie!